Tutte le due sono passate Eh Me l'hai noccato di fronte praticamente Eh sì Possiamo provare a pusharlo magari Ti copro le finestre Vengo io Aspettami Eccomi Non capisco questo che sia a destra Sinistra Bravo C'è un altro team Cs Esso, esso Cazzo Bravo Puttana, madana Arati Non pushatemi ragazzi, non pushatemi Non pushatemi